Esercizio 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 Sperimentare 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 Maniglia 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 Scopo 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 Operare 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 Rocce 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 Molto Diffuso Molto Diffuso Molto Diffuso Molto Diffuso Fino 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 Totale. Applicare. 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 Esercizio. Esercizio. Sperimentare. Sperimentare. Maniglia. Maniglia. Scopo. Scopo. Operare. Operare. Roccia. Roccia. Molto diffuso. Molto diffuso. Fino. Fino. Totale. Totale. Applicare. Applicare. Sordro. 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 Rispetto. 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 Capitano. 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 Fisico. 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 Marina militare. Marina militare. Marina militare. Marina militare. seppellire azienda azienda scommessa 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 respiro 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 premio premio sordo sordo rispetto capitano capitano fisico fisico marina militare marina militare seppellire seppellire azienda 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 scommessa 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 respiro respiro premio premio sentire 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 crudo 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 candela candela anziché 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 luppolo luppolo fare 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 ciume x dit dipartimento dit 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 tempire dit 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 Combattimento. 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 Mai. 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 Litigare. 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 Sentire. Sentire. Crudo. Crudo. Candela. Candela. Anziché. Anziché. Lupolo. Lupolo. Fare. Fare. Dipartimento. Dipartimento. Combattimento. Combattimento. Mai. Mai. Litigare. Litigare. Chiacchierare. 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 La zona. La zona. La zona. La zona. Vaso. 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 Perciò. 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 Trasmissione. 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 Fusione. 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 Sfondo. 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 Vela. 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 L'articolo. Schiavo. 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 Articolo. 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 Articolo Chiacchierare Chiacchierare La zona La zona Vaso Vaso Perciò Perciò Trasmissione Trasmissione Fusione Fusione Sfondo Sfondo Vela Vela Schiavo Schiavo Articolo Articolo Soffio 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 Simpatico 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 Rosso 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 Polo Polo Creare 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 Aspettarsi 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 Ahalà. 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 Pezzo. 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 Soffio. Soffio. Senza. Senza. Simpatico. Simpatico. Rosso. Rosso. Polo. Polo. Creare. Creare. Aspettarsi. Aspettarsi. Pratica. Pratica. Ahalà. Ahalà. Pezzo. Pezzo. Pacco. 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 Ricco. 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 Ricchezza. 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 Male. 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 Lingua. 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 Su. Cuasi. Quasi. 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 Maschio. maschio vasto radice energia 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 pacco ricco ricco ricchezza ricchezza male lingua lingua quasi quasi maschio maschio vasto vasto radice radice energia energia trane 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 intelligente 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 Caldo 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 Calore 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 Eccellente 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 Flusso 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 Sapone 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 Normale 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 Familiare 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 Trane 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 Intelligente Intelligente Caldo Caldo Calore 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 Eccellente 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 Calore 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 Penere Calore Calore Flusso usti Calore Familiare. Può essere. Può essere. Dozzina. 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 Affare. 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 Allarme. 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 Collegare. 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 Allievo. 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 Pubblico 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 Significare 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 Principale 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 Giudice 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 Dozzina Dozzina Affare Affare Allarme Allarme Collegare Collegare Allievo Allievo Velleno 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 Pubblico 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 Significare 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 Principale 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 Giudice Giudice Salegname Valegname Falegname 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 Raggiungere Sviluppare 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 Pentola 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 Disco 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 Strano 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 Preparare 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 Peso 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 Tesoro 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 Forma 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 Falegname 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 Raggiungere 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 Sviluppare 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 Disco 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 tesoro tesoro forma forma paradiso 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 ingannare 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 villaggio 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 seme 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 gioielli gioielli diverso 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 nozze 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 morto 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 importa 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 scoprire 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 paradiso paradiso ingannare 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 villaggio villaggio seme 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 gioielli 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 diverso diverso nozze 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 morto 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 fare importa scoprire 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 infatti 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 Infatti? Attraversare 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 Rango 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 Pilota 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 Ombra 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 Lamentarsi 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 Hanke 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 Vista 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 Imposta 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 Ritardo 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 Infatti Infatti Attraversare Attraversare Rango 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 Pilota Pilota Ombra Ombra Lamentarsi Lamentarsi Hanke Hanke Vista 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 Imposta Imposta Ritardo Ritardo Costume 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 Suolo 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 Battere Nazione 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 Tecnologia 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 Quando? Grido. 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 Rapido. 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 Modello. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Costume. Costume. Suolo. Suolo. Battere. Battere. Nazione. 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 Tecnologia. Tecnologia. Quando? Quando? Grido. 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 Cartone animato Superfice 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 Dispessore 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 Anziano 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 Ripetere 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 Prezzo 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 Impiegato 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 Fango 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 Forno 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 Sabbia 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 Antico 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 Superfice Superfice Dispessore Dispessore Parire Anziano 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 Ascino Anziano Ripetere Ripetere Per Amtiano Per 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 impiegato fango fango forno forno sabbia antico fascino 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 guadagno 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 società società sala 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 decidere decidere caro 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 abilità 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 compito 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 gigante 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 sparare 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 fascino fascino guadagno guadagno società società sala decidere decidere caro caro abilità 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 compito compito gigante gigante sparare sparare montagna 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 sorpresa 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 nemico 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 considerare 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 partire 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 senso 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 spaventare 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 debito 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 tra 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 onore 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 montagna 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 sorpresa sorpresa nemico nemico considerare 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 partire partire senso senso spaventare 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 debito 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 tra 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 onore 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 minuscolo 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 risultato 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 Trucco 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 Svegliare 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 Inferno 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 Corretta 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 Singolo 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 Momento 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Tosse Tosse Minuscolo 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 Risultato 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 Trucco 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 Svegliare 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 Guerra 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 Fragola Svegliare Fragola Svegliare Adolescente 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 Esercito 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 Simile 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 Polvere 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 Fallire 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 Entro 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 Spazio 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 Effetto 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 Guerra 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 Fragola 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 Esercito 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 Simile Simile Flott Flott Spazio Effetto Effetto Dividere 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 Pillola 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 Evidenziare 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 Difficile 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 Bruciare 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 Splendere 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 Tema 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 Elenco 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 Regione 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 Maleducato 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 Dividere Dividere Pillola Pillola Evidenziare Evidenziare Difficile Difficile Bruciare Bruciare Splendere Splendere Tema Tema Elenco Regione Regione Maleducato Maleducato Sforzo Sforzo Ambiente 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 Avvolgere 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 Concorso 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 Immaginare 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 Palazzo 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 Silenzio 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 già già a a a a guida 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 sforzo sforzo ambiente ambiente avvolgere avvolgere concorso concorso immaginare immaginare palazzo palazzo silenzio silenzio gi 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 a a a guida guida telaio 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 grammatica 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 logico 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 militare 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 stipendio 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 valore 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 benedire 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 inizio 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 cavolo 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 termine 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 telaio telaio grammatica grammatica logico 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 militare militare stipendio stipendio valore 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 benedire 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 inizio come inizio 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 carvalore carvalore emet termine rubare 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 con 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 crescere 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 itinerario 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 pari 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco vita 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 come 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 continua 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 talento rubare con crescere itinerario pari messa a fuoco vita vita come come continua talento talento cieco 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 fissare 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 vero castello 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 filo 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 uniforme uniforme deliberato deliberato gentile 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 Recuperare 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 Falso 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 Cieco Cieco Fissare Fissare Vero? Vero? Castello Castello Filo Filo Uniforme Uniforme Deliberato Deliberato Gentile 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 Recuperare Recuperare Falso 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 Guaio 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 Accettare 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 Vario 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 Incontro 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 Locale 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 Ingresso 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 Esprimere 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 Forse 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 Carità, a voce alta, a voce alta, a voce alta, a voce alta, guaio, guaio. Accettare, accettare, vario, vario, incontro, incontro, locale. Locale, ingresso, ingresso. Esprimere, esprimere. Forse, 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 carità, carità, a voce alta, a voce alta, la libertà, la libertà. La libertà. Manica. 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 Rotolo. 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 Soffrire. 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 Addormentato. Amicizia. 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 Stretto. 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 Marca. Marca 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 Apparire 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 La libertà La libertà Manica Manica Rotolo Rotolo Soffrire Soffrire Addormentato Addormentato Amicizia Amicizia Particolarmente Particolarmente Stretto Stretto Marca Marca Apparire Apparire Farina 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 Solito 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 Perficionare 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 campo livello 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 possibile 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 battaglia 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 conchiglia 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 capitale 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 Farina Farina Meravigliarsi Meravigliarsi Solito Solito Perfezionare Campo Livello Possibile Possibile Battaglia Battaglia Conchiglia Conchiglia Capitale Capitale Piatto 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 Commercio Maniera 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 Commercio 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 Medico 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 Obiettivo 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 Prometteri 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 sembrare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a sveglio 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 piatto piatto maniera maniera commercio commercio medico medico obiettivo obiettivo promettere promettere proprietà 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 sembrare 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 dietro a dietro a dietro a sveglio sveglio tendere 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 tempesta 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 brand curiosa curioso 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 verder curiosa metallo metallo appartenere struttura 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 mordere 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 impostato impostato storia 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 tendere tendere altrove altrove tempesta tempesta curioso curioso metallo metallo appartenere appartenere struttura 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 mordere mordere impostato impostato storia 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 impressionare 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 piegare droga droga di valore posto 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 unione secolo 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 foglio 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 adulto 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 impressionare impressionare piegare piegare droga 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 di valore di valore di valore posto posto rispondendo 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 unione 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 secolo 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 foglio foglio adulto adulto foglio fornire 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 divario finale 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 sista necessario condanna frase condanna frase condanna frase cuscino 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 condurre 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 sollevamento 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 chiodo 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 coraggio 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 fornire fornire divario divario finale finale necessario condanna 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 frase cuscino cuscino condurre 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 sollevamento sollevamento chiodo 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 coraggio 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 ho dimenticulato coludito inserisci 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 Equilibrio Stupido Stupido Errore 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 Prestare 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 Sbadiglio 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 Rivista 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 Allacciare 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 insetto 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 inserisci inserisci speciale speciale equilibrio equilibrio stupido stupido errore errore prestare prestare sbadiglio sbadiglio rivista rivista allacciare allacciare insetto insetto temperatura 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 alba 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 masticare masticare vuota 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 prendere un prestito prendere un prestito attacco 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 attività commerciale Attività commerciale Pigro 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 Scalata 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 Avere successo Avere successo Avere successo Temperatura Temperatura Alba Alba Masticare Masticare Vuota Vuota Prendere in prestito Prendere in prestito Attacco Attacco Attività commerciale Attività commerciale Pigro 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 Scalata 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 Gioventù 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 Annunciare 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 malattia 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 obbedire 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 rilassare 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 riva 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 sotto sotto esperienza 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 personale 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 giuventù giuventù annunciare annunciare malattia malattia oltre obbedire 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 rilassare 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 riva riva sotto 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 fra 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 esperienza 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 personale personale educare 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 scambio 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 desiderio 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 cervello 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 sciolto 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 mobilia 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 perdonare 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 dovere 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 lavanderia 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 movimento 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 educare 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 scambio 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 desiderio desiderio cervello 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 scambio perdonare perdonare dovere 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 lavanderia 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 movimento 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 lana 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 da qualche parte da qualche parte coda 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 ammettere ammettere stanco ordinato futuro futuro doppio doppio attivo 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 lana lana da qualche parte da qualche parte coda coda ammettere ammettere stanco stanco ordinato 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 futuro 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 sopra sopra doppio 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 attivo attivo opportunità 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 importante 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 comunicare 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 Complicato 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 Cultura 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 Coperchio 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 Marzo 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 Inattivo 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 Perdere Perdere Unità Importante Importante Comunicare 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 Complicato Complicato Comunicare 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 inattivo perdere perdere carica carica spiegare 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 salato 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 bellissimo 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 lavoro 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 salvare salvare strumento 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 Arma. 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 Mancanza. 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 Solitario. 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 Lotto. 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 Spiegare. Spiegare. Salato. Salato. Bellissimo. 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 Lavoro. Lavoro. Salvare. Salvare. Strumento. Strumento. Lavoro. Arma. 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 lotto orrore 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 nido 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 ordine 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 di base di base di base di base legge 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 solino solido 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 relazione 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 certo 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 isola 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 colpevole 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 orrore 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 Nido Ordine Di base Legge Legge Solido Solido Relazione Relazione Certo Certo Isola Isola Colpevole Colpevole Sfida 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 Parente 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 Pelliccia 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 Università Ritorno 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 Sebbene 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 Esempio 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 Campagna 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 Esaminare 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Sfida Sfida Parente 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 Pelliccia Pelliccia Università Università Ritorno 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 Sebbene Sebbene Esempio Esempio Campagna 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 Esaminare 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 Due volte Due volte Esaminare Arco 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 Nessuno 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 Natura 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 romantico poesia poesia interesse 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 contento contento noioso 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 nessuno natura natura romantico romantico poesia poesia interesse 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 ago ago contento contento noioso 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 discussione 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 cittadino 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 salire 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 annulla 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 avanti regolare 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 doccia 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 diplomato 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 Proteggere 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Capace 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 Cittadino Cittadino Salire Salire Annulla Annulla Avanti Avanti Regolare Regolare Doccia Doccia Diplomato Diplomato Proteggere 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 La sconfitta La sconfitta Capace Capace Ragionere Ragionare Ragionere Ragionare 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 Confuso Cellula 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Grano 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 Tribunale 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 Libertà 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 Servire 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 Altezza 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 Speziato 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 Ragionare Ragionare Confuso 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 Cellula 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 Far cadere Far cadere Grano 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 Crano Grano Grano Trubunale Tribunale Libertà Libertà Servire Servire Altezza Altezza Speziato Speziato Fino a Fino a Fino a Fino a Compagno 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 Moltiplicare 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 Seguire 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 Bloccare Bloccare Blucare bloccare ferro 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 diario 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 angolo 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 minore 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 fino a fino a compagno compagno moltiplicare moltiplicare seguire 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 sensazione sensazione bloccare bloccare ferro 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 Minore. Marchio. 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 Rimuovere. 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 Intelligente. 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 Portafoglio. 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 Parecchi. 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 Avventura. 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 Depresso. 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 Indovina. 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 Diminuire. Revale. Diminuire. Diminuire. Divale. Diminuire. Rivale. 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 Marchio Marchio Rimuovere Rimuovere Intelligente Intelligente Portafoglio Parecchi Parecchi Avventura Avventura Depresso Depresso Indovina Indovina Diminuire Diminuire Rivale Rivale Onesto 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 Orgoglioso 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 Viaggio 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 Gesto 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 Spezzatura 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 Medio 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 Diligente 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 Ladro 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 Stampa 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 Personaggio Onesto Onesto Orgoglioso Orgoglioso Viaggio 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 Gesto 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 Spezzatura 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 Medo Medio Medio Odengo Diligente Diligente Ladro Ladro Stampa Stampa Personaggio Personaggio Campione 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 Dove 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 Ansioso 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 Timido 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 Fiducia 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 Confine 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 Tempio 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 Confine Confortevole Confine Confortevole Confine Confortevole Mente mente scavare scavare campione dove ansioso timido fiducia fiducia confine confine tempio tempio confortevole mente mente scavare scavare clinica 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 stomaco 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 trattare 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 elettrico elettrico media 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 evitare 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 produrre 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 o Locanda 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 Aumentare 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 Clinica Clinica Stomaco Stomaco Trattare Trattare Elettrico Elettrico Media Media Evitare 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 Produrre Produrre O O Locanda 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 Aumentare Aumentare Amo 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 Mighuri Amo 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 dolori giornale giornale bollire riparazione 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 oceano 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 collina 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 nessuna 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 soldato soldato amupio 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 migliore migliore dolore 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 giornale giornale bollire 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 riparazione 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 oceane frane oceano oceano oceana oceano oceano soldato piuttosto dritto crimine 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 contatto contatto centrale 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 mentre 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 grado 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 terra documento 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 rendersi rendersi conto rendersi conto piuttosto Piuttosto Dritto Dritto Crimine Crimine Contatto Contatto Centrale Centrale Mentre Mentre Grado Grado Terra Terra Documento Documento Rendersi conto Deserto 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 Informale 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 Rotale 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 Far sapere Pianeta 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 Capitolo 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 Impaurito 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 Trimestre Primestre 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 Folla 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 Ancora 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 Informale Informale Rotaia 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 Far sapere Far sapere Far sapere Pianeta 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 Capitolo Capitolo Pianeta Pianeta Capitolo Passo Pianeta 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 ancora abitudine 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 clima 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 colpa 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 deluso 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 ridurre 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 vantaggio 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 lode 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 condividere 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 essere essere d'accordo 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 Nebbia. Abitudine. Abitudine. Clima. Clima. Colpa. Colpa. Deluso. Deluso. Ridurre. Ridurre. Vantaggio. Vantaggio. Lode. Lode. Condividere. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Nebbia. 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 Attraverso. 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 attraverso diapositiva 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 comunità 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 celebrare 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 nominare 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 aderire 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 revisione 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 a fatto angelo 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 dubbio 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 attraverso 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 diapositiva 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 subito comunità pubblicità calmità diminue un'ottimità Aderire. Revisione. Revisione. Fatto. Fatto. Angelo. Angelo. Dubbio. Dubbio. Eccitato. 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 Abbastanza. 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 Netto. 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 Eccitato. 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 Incidente. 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 Eccitato. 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 noce tuono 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 cipolla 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 conversazione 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 eccitato eccitato abbastanza abbastanza netto incidente incidente effettivo effettivo pericolo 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 noce noce Tuono Tuono Cipolla Cipolla Conversazione Conversazione Ospite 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 Tacco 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 Pazzo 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 Medicina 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 Voce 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 Vicino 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 Di casa Assistere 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 Elementare. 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 Hanima. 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 Ospite. Ospite. Tacco. Tacco. Pazzo. Pazzo. Medicina. Medicina. Voce. Voce. Gettare. Gettare. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Assistere. Assistere. Elementare. Elementare. Hanima. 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 Grazie a tutti.